era già da quell'ombre partito e seguitava l'orme del mio duca, quando di retro a me, drizzando il dito, una gridò. «Veh, che non par che luca lo raggio da sinistra a quel di sotto, e come vivo par che si conduca!» Gli occhi rivolsi al suon di questo motto e vidi leguatar per meraviglia pur me, e il lume che era rotto. «Perché l'animo tuo tanto s'impiglia?» disse il maestro. «Che l'andare allenti? Che ti fa ciò che quivi si pispiglia?» «Vien dietro a me e lascia dir le genti. Sta come torre ferma che non crolla giamai la cima per soffiar di venti, che sempre l'uomo in cui pensier rampolla sovra pensier da sé dilunga il segno, perché la foga l'un dell'altro insolla. Che potea io ridir, se non io vegno?» E dissilo alquanto del color cosperso che fa l'uom di perdon talvolta degno. E intanto per la costa di traverso venian genti innanzi a noi un poco, cantando «Miserere» a verso, quando s'accorser ch'io non dava loco per lo mio corpo al trapassar di raggi, mutar lor canto in un «Oh!» lungo e roco. E due di loro, in forma di messaggi, corsero incontra noi e dimandarne «Di vostra condizion fatene saggi!» E il mio maestro «Voi potete andarne e ritrarre a color che vi mandaro che il corpo di costui è vera carne. Se per veder la sua ombra restaro, com'io avviso, assai è lor risposto, facciangli onore ed esser può lor caro». Vapori accesi non vid'io sì tosto di prima notte mai fender sereno, né sol calando nuvole d'agosto, che color non tornasser suso in meno, e giunti là, con gli altri a noi dier volta, come schiera che scorre senza freno. Questa gente che preme a noi è molta, e vegnonti a pregar, disse il poeta, però pur va, e in andando ascolta. O anima, che vai per esser lieta con quelle membra con le quali nascesti, venian gridando, un poco il passo queta. Guarda s'alcun di noi unqua vedesti, sicché di lui di là novella porti. Deh, perché vai? Deh, perché non t'arresti? Noi fummo tutti già per forza morti e peccatori infino all'ultima ora, quivi lume del ciel ne fece accorti, sicché pentendo e perdonando fora di vita uscimmo a Dio pacificati, che del disio di sé veder n'accora. Ed io, perché nei vostri visi guati non riconosco alcun, ma s'a voi piace, cosa ch'io possa, spiriti ben nati, voi dite, e io farò, per quella pace che dietro ai piedi di siffatta guida, di mondo in mondo cercarmi si face. E uno cominciò, ciascun si fida del beneficio tuo, senza giurarlo, purché il voler non possa, non ricida. Ond'io, che solo innanzi agli altri parlo, ti priego, se mai vedi quel paese che siede tra Romagna e quel di Carlo, che tu mi sia dei tuoi prieghi cortese infano, sicché ben per me s'adori, purch'io possa purgar le gravi offese. Quindi fui io, ma li profondi fori, onde uscì il sangue in sul quale io sedea, fatti mi fuoro in grembo agli antenori, là, ov'io più sicuro esser credea. Quel d'estil fe far, che m'avea in ira assai più là, che dritto non volea. Ma s'io fossi fuggita in ver la mira, quando fui sovraggiunto ad Oriaco, ancor sarei di là, dove si spira. Corsi al palude, e le cannucce e il braco m'impigliar sì ch'io caddi, e lì
vid'io delle mie vene farsi in terra laco. Poi disse un altro, «Deh, se quel disio si compia che ti tragge all'alto monte, con buona pietate, aiuta il mio. Io fui di Montefeltro, io son buon conte, Giovanna o altri non ha di me cura, perch'io vo tra costor con bassa fronte». Ed io a lui, qual forza o qual ventura ti traviò si fuor di Campaldino, che non si seppe mai tua sepoltura? Oh, rispose egli, a piè del Casentino traversa un'acqua ch'ha nome Archiano, che sovra l'ermo nasce in Apennino. Là, ove il vocabol suo diventa vano, arrivai io forato nella gola, fuggendo a piede e sanguinando il piano. Qui vi perdei la vista e la parola. Nel nome di Maria finì e qui vi caddi e rimase la mia carne sola. I dirò vero e tu il ridì tra vivi. L'angel di Dio mi prese e quel d'inferno gridava, «O tu del ciel, perché mi privi? Tu te ne porti di costui l'eterno per una lagrimetta che il mi toglie, ma io farò dell'altro altro governo». Ben sai come nell'aere si raccoglie quell'umido vapor che in acqua riede, tosto che sale, dove il freddo il coglie. Giunse quel mal voler, che pur mal chiede con lo intelletto, e mosse il fummo e il vento, per la virtù che sua natura diede. Indi la valle, come il dì fu spento, da Prato Magno al gran giogo coperse di nebbia, e il ciel di sopra fece intento. Sì che il pregno aere in acqua si converse, la pioggia cadde, e ai fossati venne di lei ciò che la terra non sofferse. E come ai rivi grandi si convenne, ver lo fiume real tanto veloce si ruinò che nulla la ritenne. Lo corpo mio gelato in su la foce trovò l'Archian rubesto e quel sospinse nell'arno e sciolse al mio petto la croce chi fe di me quando il dolor mi vinse. Voltommi per le ripe e per lo fondo, poi di sua preda mi cosperse e cinse. Deh, quando tu sarai tornato al mondo e riposato della lunga via, seguitò il terzo spirito al secondo, ricorditi di me, che son la pia. Siena mi fe, disfecemi maremma, salsi colui che in anellata pria, disposando m'avea con la sua gemma.